questo è gta peshinkana dove c'è musica rap è gente che spara comprati il gioco più swag fra invece di cj c'è il kicker swag invece di og loco c'è gucci boy altro che il central devi comprare questo gioco gta peshinkana crea tua banda e vai a rubare una banca questo gioco non stanca perchè è troppo gangster spagano come i kickers madafuck se vedi lili ender amassalo con la bazooka non vomitare se vedi trucce bandate vestito come una prostituta yeah gta peshinkana i pcb contro tutti fratti ciao ciao ciao